Sì, mi piace Falsalina, sì, mi piace Falsalina, sì, mi piace Falsalina. È fantastico! Bellissima! Sono state bravissime! Spettacolare, vedere queste ragazze è una meraviglia, lo spettacolo basta, non ci sono parole. Bellissimo, bellissimo, io sono innamorata di queste ragazze qua. Bella, una bella emozione vedere per la prima volta Giro d'Italia a Chiuro. Ci hanno anche regalato molte borracce perché sono state fantastiche. Per lei, qui dalla classifica generale di Chiuro, Annelieck van Freuden.